Marzo, primo. Io, indeiscente Sibilla, non mi do pace e gli occhi mi giacciono sotto le ciglia. La sclera mi è tessuta da fili rossi e frementi. Disegnano i contorni dei nostri corpi serrati da quei nodi precari, i nostri, che si intensificano piacevoli e deboli, quelli tra le nostre mani, nelle nostre arterie, quelli per farci naufragare, sì, ma in pace. Quelli degli alberi che hanno braccia, come le vene che ti riempiono, che mi incendiano, quelli del vento che continua a spingerci e tirarci. Moire pazienti li dispano e slegano e arrotolano, lì nella mia pupilla, consapevole e vigile, enorme nel buio. Le palpebre molli, ardenti, portano dentro un vecchio sapore. Ci muovo il dito a rarefarlo, lì dove si incastra il sale, lì dove ti vedo andare, fatto di quella carne, dal sapore di mare e miele, ferro e vaniglia. Come una drupa di mandorlo mi schiudevi, stringendomi l'anima fuori dal pericarpo e il cuore nel petto si stizziva per la sua stessa debolezza. Ho le corna piene di quell'anatomia irreprensibile, dell'incontrastabile firma di Dio in quel congiungersi malinconico e tutta la bellezza del mondo mi fluiva dentro, come magma ustionante, come quando dal balcone Venere appare timidamente per salutare il sole, nel rame invernale, dove tutto sa di neve, in quel singolare avvicinarsi e sfiorarsi paradossale, di quando ci strofinavamo addosso come cumulo nembi. Il male che ci facevamo faceva solo rumore, di quei temporali che ci facevano addormentare e ridere a crepapelle, perché noi facevamo ancora più fragore.